Thank you.
Ai, non ti dare il Signore,
Dalla lettera agli Efesini di San Paolo Apostolo. Ora, in Cristo Gesù, voi che un tempo eravate lontani, siete diventati vicini grazie al sangue di Cristo. Egli, infatti, è la nostra pace, colui che ha fatto dei due un popolo solo, abbattendo il muro di separazione che era fra mezzo, cioè l'inimicizia, annullando per mezzo della sua carne la legge fatta di prescrizioni e di decreti, per creare in se stesso dei due un solo uomo nuovo, facendo la pace, e per riconciliare tutti e due con Dio in un solo corpo, per mezzo della croce, distruggendo in se stesso l'inimicizia.
Cristo, agnello senza macchia, si è donato a noi e al Padre per abitare e liberare i luoghi più tenebrosi della nostra vita. A Lui diciamo umilmente: nella tua bontà e la nostra pace, Signore. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo nuovo giorno. Fa che sei Hai creato il mondo e lo conservi con la tua provvidenza. Tu non ci uno sguardo di fede, perché vediamo la tua presenza in ogni creatura. Nel tuo sangue versato per noi, hai costituito la nuova ed eterna alleanza. Fa che sia una legge dell'amore e che siamo fedeli al nuovo patto. Sulla croce hai fatto sgorgare dal tuo costato sangue ed acqua. In questo fiume di grazia, lava le nostre colpe e allieva la città di Dio. E Dio vide che era cosa buona. Quanta meraviglia c'è, Signore, in questo tuo sguardo, in quella piccola grande ricreazione della nostra comunità, che con noi hai compiuto 12 anni fa, sentiamo risuonare le stesse parole. E Dio vide che era cosa buona. Lo dice il tempo, lo dice la vita così abbondante. E meraviglia il nostro intenso cammino di sorelle e amiche. E meraviglia ogni abisso che tu hai attraversato con noi. E meraviglia ogni luogo di noi che hai liberato. È la meraviglia dell'amore che crea e ricrea. Fa, Signore, che sappiamo guardarci l'un l'altra con il tuo stesso sguardo che dice: che meraviglia. Grazie, Signore, per questi 12 anni di meraviglia, ogni giorno con la sua meraviglia. Preghiamo. Nella tua volontà è la nostra pace, oh Signore. Con gioia e gratitudine ci rivolgiamo a Dio Padre con le parole di Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come
Accogli Dio Onnipotente la nostra lode del mattino e fa che ci uniamo un giorno al coro dei tuoi santi per cantare in eterno la tua gloria. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Padre di ogni vita, che con noi cammini, abiti e speri, e ricordaci che oggi è il giorno in cui avere fiducia, il giorno in cui aprirci a ciò che ancora non conosciamo, l'istante in cui prenderci cura delle parti di noi che vorrebbero rimanere, emergere a scapito degli altri, isolarsi per paura di cambiare. Ricordaci che non è andato tardi per farsi spazio alle esigenze di felicità e giustizia che risiedono in ogni donna e in ogni uomo. Il tuo spirito ci racconti il mondo desiderato dalla tua sede di fraternità e riconciliazione. C'è l'affezione